di alda merini il pericolo che sio così mi decanto sciogliendomi in tempo dalla forma assoluta che decide non vedere amor mio dentro la povertà della mia assenza un assenso un consenso ho solamente una parola da richiamare sempre da oppormi quasi a specchio e da condanna ad ogni mio moto divenuto illecito ho timore di questo che qualcuno ricavi dal passato un simbolo un accenno che mi descriva incatenata sempre ad un unico passo mobile come sono cinta di fughe e da sproni tremendi ed incalzanti turbata esasperata non è ancora per me giunto il momento di riposare queste membra stanche sull'iniziale della fissità